Buongiorno, signorina. Buongiorno, che dà? C'è posta per me? Niente. È venuto soltanto che lo solito signore che ogni mattina viene a domandare buio. E che voleva? Niente. A domandata sera vado scesa e sta passeggiando per fuori un palazzo. Va bene, grazie. Io vado a messa e torno fra mezz'ora. Fate posto. Ai canna, quella che mi fa scipazza a me, ai canna. Il signore perché mi guarda? Quanto è buono, mamma, venne un tocco. Mi sentite male? Oh, ma va che in terra. E gamma mi stanno tremando sotto. Volete aiuto? No, grazie. Io solo ce la faccio, grazie. Non credo. Mi pare che avete portato i quarti sotto. L'ho piegato in coppa e gamba, addrizzato. E parlato. A me basta una parola per farmi star bene. E chi la deve dire questa parola? Voi, mia bella Margherita. Non lo capisco. Gesù, ci vuole tanto a capire. Se non sbaglio, scusate, ieri vi ho mandato una lettera nella quale diceva che voleva sposare. L'avete ricevuta? Sì, e mi pare che avete risposto, no? Ma mi ha parlato in un dup, e io sono venuto appunto per sapere qual è sto un dup. E che siete vedovo, che stai? Ah, questo è tutto? Forse solo questo, sarei niente. Ma tenete una figliastra. E capirete, sta sempre con uno quando lì era innanzi, non va. E beh, che cosa posso fare? La posso mai uccidere? E beh, vedete voi. Che lo dice pure, vedete voi. Alle corte, mio signore, io si immagina sposare, ma sta su lì e voi. Va bene, se queste sono le condizioni. Vuol dire che cercherò di aggiustare le cose. Muove cacchi caccia, fa sposare male va turno. L'essenziale è che voi acconsentite a sposarmi. Ma sempre a quel patto, però. Signore, sempre a quel patto. E quando sarete solo, vi giuro che voi sarete il mio terzo marito. Ah, facci mamma. Ma scusate, voi siete vedova due volte? Sì, ma sono zitella, però. E non vi siete maritate? Sì, due volte, ma i miei mariti sono morti. Allora non siete zitella, siete vedova? Sì, sono vedova, ma sono zitella. Ah, donna Margherita, non mi facete perdere la capa, voglio bene, spiegatevi bene. Siete vedova, zitella o maritata? Sono zitella, ve l'ho detto. È una fatalità, ma è così. E se non mi sono sposata un'altra volta, è stata appunto perché temevo che mi capitasse la terza disgrazia. Samba, squala, chiaimo, vago, manicomi. Facetelo per Dio, spiegatevi, Margherita. Ecco qua, mi spiego subito. O primo matrimonio mio, combinai un tiro in America e sposammo per procura. Pochi giorni dopo mio marito si imbarcò per venire a Napoli, ma disgraziatamente durante il viaggio fu colpito da una sincopa e muretta a bordo piroscopo. Così io rimasi maritata e vedova pur essendo zitella. San Giorgio a Cremane, e o secondo? O secondo, a sera dopo sposarizzi, mentre si svolgeva la festa, arrivò un telegramma che annunziava la morte di sua madre. O povero uomo, po' stesso dispiacere, sbattette faccia a terra e muretta purissima. San viaggio dei librai. Capirete, ma mi capita, terza occasione, ci ha già pensato poco a coppa, sì o no? E se capisci? Perché mi dispiacerebbe se mi avesse capitato la terza disgrazia? Mi posso morire una maniera. Ecco. Io moro in gol, Margherita, lo spizziere in mano della terza volta, tu non l'hai. E chi se ho piacere mio? Allora cacciamo subito le carte e stabiliamo la data per matrimonio. Piano, in un momento, ci vogliamo scanagliare poco. Ma che vuoi scanagliare? Oramai ci siamo capiti a essere tu o terza condannata a morte. Mi mettete sotto braccio, cammini. Aspetta, non mi tocca ancora, babatino. Perché? Mi volesse fare prima l'olio Santiago, manio. Ma cammini, non avevo paura. Anime, tutti i morti miei, aiutate. Come voi.